Gli attestati A1, A3 e A2 conseguiti in Europa di natura fraudolenta non verranno più riconosciuti da ENAC qui in Italia. Ma cosa significa? Ascoltate bene ragazzi, perché nelle ultime ore ENAC ha comunicato che in Europa sono stati conseguiti tanti patentini attestati A1, A3 e A2 in maniera fraudolenta, quindi illegale. Ok, ma ora cerchiamo di capire cosa vuol dire attestati A1, A3 e A2 di natura fraudolenta. Da quello che io sono riuscito a capire, poi lo sapete meglio di me, quando si parla di burocrazia qui in Italia c'è da diventare pazzi, ENAC si riferisce a tutti quegli attestati conseguiti non direttamente da portali ufficiali, da autorità riconosciute nell'Unione Europea. Quindi questa dichiarazione non dovrebbe riguardare in nessun modo l'attestato A1, A3 conseguito dal portale lussemburghese, che io personalmente vi ho consigliato tante volte di conseguire perché è totalmente gratuito e il corso è fatto benissimo. Potete recuperare il video in cui ne parlo nella scheda qui in alto a destra. Perché non è illegale questo patentino? Beh, perché viene conseguito direttamente da noi senza agire per conto di terzi o tramite terzi sul portale ufficiale dell'autorità del Lussemburgo, che come sapete è uno stato facente parte dell'Unione Europea. Quindi se dovesse essere legale questo, beh, lo sarebbero tutti. Almeno io penso che non c'è nessun tipo di problema per tutti quegli attestati conseguiti personalmente e direttamente dalle autorità dedicate del paese interessato, in questo caso del Lussemburgo. Molto più ingarbugliata invece è la situazione se parliamo degli attestati A2, conseguibili anch'essi sì da paesi esteri facente parte dell'Unione Europea, ma non direttamente da noi, in quanto la procedura è molto più complessa e viene eseguita tramite terzi, tramite delle società che si interfacciano in maniera non chiarissima, non limpidissima alle varie autorità dedicate al rilascio degli attestati A2. Quindi state molto attenti se avete conseguito o intendete conseguire questi attestati, che sia la 1A3 o la 2, passando per terzi, quindi in modo indiretto. L'unico modo sicuro attualmente riconosciuto è conseguire l'attestato, qualunque esso sia, in maniera diretta. Noi stessi ci registriamo e lo conseguiamo. Se invece dovessimo conseguirli in modo indiretto, magari andando a pagare una società terza esterna che poi dovrebbe interfacciarsi con le autorità di un determinato paese, beh, in questo caso state molto attenti, aprite gli occhi, non è detto che sia illegale o una truffa, ma potrebbero esserci dei problemi, come ENAC ha comunicato poche ore fa. Riassumendovelo in parole più semplici, se qualcuno dovesse mai promettervi di poter conseguire l'attestato A1-A3 o l'attestato A2 senza mai aprire un singolo PDF per studiare, ma dicendovi guarda, tu pagami questa cifra e io ti darò l'attestato che vuoi senza problemi, beh, in questo caso dovrà scattare nella vostra testa un bel campanello d'allarme. Volendo pensar male, però, si potrebbe vedere anche questo comunicato di ENAC con un'ottica diversa. E attenzione, sicuramente mi sbaglio, è un'idea personale, ma si potrebbe vedere anche come ENAC, che magari sta perdendo un po' di entrate dall'attestato A1-A3, l'attestato A2, da cui traggono profitto anche le scuole di volo, quindi ha tirato un po' i remi in barca e ha detto guardate, se volete l'attestato sicuro al 100% dovete prenderlo in Italia. Da altri paesi esteri potrebbe esserci qualche problema, ma lo ripeto, è solo una mia idea, potrei sbagliarmi. Bene ragazzi, questo è tutto. Purtroppo riuscire a districarsi nella burocrazia italiana è un vero macello. Io ci ho provato, spero di avervi schiarito un attimo le idee. Ovviamente ora ditemi voi cosa ne pensate di tutta questa vicenda lasciando un bel commento qui sotto. La cosa certa è che pilotare droni in maniera legale e sicura è sempre più difficile, almeno qui in Italia. Dite la vostra qui sotto nei commenti e non mancate di condividere questo video a tutti i vostri amici in modo che tutti sappiano quello che sta succedendo, e se volete raggiungetemi anche sul mio canale Telegram ufficiale e sul mio gruppo Facebook. Sono due canali che trovate linkati qui sotto in descrizione video e vi aggiornerò su tutto quello che ci sarà da dire su questo argomento, sperando che non ci siano altre novità negative. Detto questo, io ora vi saluto e vi do appuntamento al mio prossimo video, sempre che voi vogliate, sempre qui su Addicts2Tech. Alla prossima, ciao ragazzi!